Sì, sì, ecco a voi Zoro che ci taglia un filmato. Eccolo la cacciata Zoro. Ah ma c'è la cacciata Zoro, non mi avete detto niente? No, è nostra, è di tutti gli stand. E io non posso partecipare più, vero? Che ne so, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è.